Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, io sono Lamber e oggi siamo qui su Schizofrenic Rooms Da come si capirà dal titolo, è un gioco in cui saremo schizofrenici Dovremmo riuscire a fuggire nel mentre che la schizofrenia ci farà vedere delle visioni brutte brutte e beh che dire, sarà meglio iniziare Hola, como estas? Un po' di tempo fa mi hanno diagnosticato la schizofrenia Con questo per me è davvero difficile lasciare la compagnia dove lavoro Eh sì, qui infatti sarà molto difficile dato che probabilmente vedremo cose brutte, spero di riuscire ad uscire oggi Eh lo spero anch'io per te e anche per me perché sono io che ti controllo, vediamo Ma al massimo ti lanci alla finestra no? C'ho pure la corsa limitata, bro ma da che devi correre? Ho capito da che devi correre Eh salve, è un manichì, nice bubas Madonna quanto inquadente, c'ha pure gli occhi definiti Ok smettiamo Schizofrenia di me Ti sei offesa per la sniffata di prima? Dai, è un'amicizia, va là, va là, io me ne vado Per favore nessuno mi faccia sbaventare, ho un vasino Eh che è successo? Ma qua non c'è nemmeno un'uscita Mmm, mi sa che qualcosa è cambiato dietro di me, guarda c'ho sto presentimento, come va? Se n'è andato, ha fatto cadere la sedia ed è fuggito senza dire niente, è maledetto E la sedia? Chi la rimette a posto? Vabbè, eh, sono un po' agitati lì dentro, chissà cosa stanno facendo Spero che non stiano sporcando il mio ufficio almeno Ma tra l'altro, perché non mi mettono un accompagnatore che mi dice dove andare? Mua Mi sono caccato sotto La mia prima reazione ovviamente è dare bacini Si va nel seminterrato qui Oh, ma salve Quanta bella gente Madonna, se avessi un pannello che fa vedere il mio battito del cuore In quel momento si sarà alzato del 3000% Non me l'aspettavo Il rumore all'improvviso Mi ha fatto venire l'infartino Ciao Ma siamo tutti qui per acclamare Satana Ok, facciamo Ma avete ucciso i vostri compagni Siete degli infami, dei traditori Non si fa Comunque, un attimo che bacio tutti Come si fa al sud Vabbè, evitiamo di dare bacini a tutti Altrimenti qua ci rimango 50 anni La schizofrenia mi fa male, signori Ma tra l'altro me la danno una torcia Che io qui so cieco Forse sì? Veramente? Per una volta che chiedo per una torcia me la danno? Oh, figo Finalmente In un gioco che ti danno la torcia quando te la chiedi Com'è possibile? Di solito te la danno all'inizio Oh, non te la danno mai Invece stavolta me l'hanno data Mi dà solo un po' di affetto E comunque Ancora non ho visto la necessità di correre in maniera rovi Non è che già sono arrivato a casa Ma me lo so dimenticato per colpo della schizofrenia Allora Pezzo di merda Perché mi stai dicendo come si corre? Allora Io non voglio sapere come si Perché mi stai dicendo come si corre? Porco due, corro Ho paura adesso Ah C'è il muro che si allontana Infamotto Di un muro infame La zona Vabbè Basta che io non debba correre da Cose Ok? E si è fermato Ok, grazie Anch'io ti voglio bene Qui si va ancora più in basso Oh, oh Forse Forse sono ad un'uscita Vedo la luce Ciao Anche tu vedi la luce? No, secondo me questa qui ha visto più che la luce Sta vedendo i draghi Si è strafatta Tu sei Jerry, vero? Quello che mi fa sempre gli scherzoni è il lavoro Sai che sono schizofrenico e mi fa gli scherzoni Ma io ti tiro tu sberle Oh Oh Ma sono tutti bellissimi qui Con la pelata ma bellissimi Figa Qua stanno facendo una fabbrica di Saitama Oh Di nuovo il vasino Sempre con le rose Stavolta non c'è nessuno dietro di me E vabbè ci torno indietro Non ci sarà assolutamente niente che mi starà per saltare al collo Vero? Si è aperta questa porta Ma che cazzo c'è in sta compagnia che sto andando a finire nei semi interrati Per favore fatemi uscire Che compagnia sono finito Ah Ah c'è un corridore dietro di me Devo correre anch'io Bastardo mi sta raggiungendo Corri corri Non è Aiuto Oh Ah Hanno messo una canzone di Kevin MacLeod di sottofondo per farmi paura Ma che cazzo Aiuto Aiuto è più veloce di me Io non c'ho tutta Ah Ti guardo Aiuto Ah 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 Eh ciao Sì anch'io ti voglio bene Eh ma son morto Ma andavo lento in culo Signori Non mi dire che mi Ok mi fa responare almeno qui Adesso inizio a correre da subito Fan cu Ecco corri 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 Stavolta vado verso sinistra Quando per la destra non era la strada giusta Via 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 Dove merda sto andando a finire Non è che c'ho tutta sta stamina io Aiuto Aiuto È troppo veloce È troppo veloce C'è C'è il peperoncino in culo il bro Aiuto C'è un buco Infilati nel buco Ah Infilati nel buco Ok Ah ciao manichino Oh non riuscivo a beccare il buco Ci credi Ma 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 Che cosa Che sta succedendo Questo è strano La mia torcia ha smesso di funzionare Che culo Si è pure spenta la luce Ok Stavolta Funziona Il buco Se ne è pure sparito Ma che bellini Sti quadri Devo trovare un codice Cerchiamo il codice Qualcuno che mi può riferire il codice Oh no Perché c'ho una runa Non so leggere questo alfabeto Uno Due Devo trovare il codice Da qualche parte Tempus fugit Ah forse qui ci sono vari simboli C'è la T monca La X monca La Y sotto sopra E la Y Dovrebbe essere Quattro Uno Tre Nove Quattro Uno Tre Nove Ma sono un pro So leggere signore So leggere Oh mio dio Chi è che sa Ma ok ok andiamo andiamo Ma quindi che fai stasera Cioè ci incontriamo fuori Vedo che mi guardi un botto negli occhi eh C'è contatto visivo fra di noi Quindi Stasera alle otto Kitacha consente Non mi dire che vuoi pomiciare adesso durante l'attesa Mi dispiace ma devo andare proprio a casa È stato bello Ciao Ciao Oh raga Ho fatto conquiste Mi scopo un manichino Anche se a te non ti tradirei mai Manny Stai tranquillo È solamente un'amica Adesso lì vedo qualcosa in fondo alla stanza Aio Continuo a correre No C'ho gli stupratori sempre dietro Ma come è possibile Ma figaro Cioè guardalo come corre Popo Ci addone Mi dispiace ma io sono andando verso l'uscita No Questo qui è il capo È il capo che mi vuole far fare gli extra No Vaffanculo No Non voglio gli extra Corri Corri Ciao capo Ma io me ne vado Io non faccio praio E io non pago affitto No la lebra No la lebra proprio adesso Zì L'uscita Eh niente Ho la lebra ogni volta Uomo muore di attacco di cuore Mentre ha un attacco Di schizofrenia Beh anche io morirei Di infarto in una situazione del genere Grazie per aver giocato al mio gioco Quoricino Ma ti cuoricino tutto io Oh vabbè ragazzi Bella esperienza Breve ma intensa Soprattutto ho rimorchiato Un manichino Un attimo che lo devo andare a rincontrare Che sia mai Ehi quella serata è stata davvero molto bella Non so perché continuo a guardare il muro Molto bello in realtà Sì la parete è molto pregiata Però guarda se vuoi parlarmi ancora Scrivimi pure Magari la prossima volta mettiti dei vestiti Che qua ci prendono per maniaci Già che so schizofrenico Allora Allora Vedi qua c'è proprio Mi prendono tutti per il culo Tu almeno mi vuoi bene vero E quindi ragazzi Rimaniamo solamente Io e voi E il manichino E il manichino Quindi credo che per questo video C'è abbastanza Vero Manny? Io spero che questo video vi sia piaciuto Se vi è piaciuto mettete like Iscrivetevi E noi ci vedremo al prossimo video Dei video randomici Magari con qualche altro manichino sexy E meno corse pazze Seguiti dai capi E Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi